Sì, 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 andiamo perno, andiamo perno, è troppo tempo, è troppo tempo. Marti, scappa verso la porta. Calma, calma, calma. Sì, sì, trasta. Sì, guarda. Simo, dietro di te, Simo. Calcio, calcio. Andiamo, andiamo. Combate. Sì, sì. Sì, bra, sì, bra, sì, bra, buttalo, buttalo. Bravo, Ibra. Sì, bra, sì, bra, sì. Sì, bra, sì, bra, sì. Grazie a tutti. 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 a tutti.